E mille stelle si sono accese, sono per te, regina della pace. E mille stelle si sono accese, sono per te, regina della pace. Gesù mio, perdona le nostre colpe e preservarsi dal fuoco dell'inferno. Porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Maria, regina e madre della pace. Mio Dio, credo, adoro, spero e ti amo. Domando perdono per quelli che non credono, non adorano, non sperano e non ti amano. Mio Dio, credo, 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 credo. Mio Dio, credo, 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 credo. Mio Dio, credo, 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 credo. Cazzo! Cazzo! Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti